generazione precedente a Pergolesi, che è un musicista che è rimasto famoso con solo due lavori, e La Serva Padrona è un famoso Stabat Mater, è morto a 26 anni, quindi ha potuto scrivere poco. E la generazione che lo precede, per esempio quella di Antonio Vivaldi, scrive ancora tutte opere storiche, tipo Mitridate, Del Ponte, Il Farnace, oppure opere semimitologiche. In un certo senso potremmo poi dire che questo intermezzo buffo, che è nato proprio per essere un intrattenimento del pubblico durante i cambi di scena delle opere grandi, in un certo senso, è appunto il primo momento in cui si mette in musica una storia non mitologica, non di re, ma di persone normali, cioè di un padrone, di una serva che cerca di sistemare la situazione con un servo muto che fa il mimo intorno. Questa forma di opera che nasce appunto in Italia come intermezzo buffo avrà moltissimo successo e saranno tutte le opere italiane di Mozart, così tutte le nozze di Figaro, perfino il Don Giovanni, malgrado il risvolto tragico, è definito da Mozart stesso un melodramma gioconda, quindi queste opere in italiano prendono questo filone e avranno un gran successo. Quindi in un certo senso questa è la prima, quella che è stata il punto di partenza che nasce nell'ambito del mondo dell'opera comica napoletana. Pergolesi era di Iesi, delle Marche, ma lavorava a Napoli, quindi è un contesto specificamente italiano. È un lavoro molto bello, molto particolare, fatto di alcune arie che sono i momenti in cui si enfatizza una situazione ripetendo spesso le stesse parole, e recitativi, cioè accompagnati, musica accompagnata con tante parole che servono a mandare avanti praticamente l'azione. Questa forma aria-recitativo costituirà praticamente l'ossatura dell'opera ancora Giuseppe Verdi, e fino a tardi sarà prevalentemente questo. Io non posso dirvi altro che questo, un buon ascolto, la storia si capisce, la capirete subito. Grazie a voi. Grazie, grazie maestro. Disgrazia, son tre ore che aspetto e la mia serva a portarmi il cioccolatte non fa grazia ed io d'uscirò fretta. Flemma benedetta, or sì che vedo che per essersi buono con costei la causa son di tutti i mali miei. Serpina, Serpina, vien domani e tu altro che fai,
a che quieto ne stai come un balocco. Come? Che dici? Sei sciocco? Vanne, rompiti presto il collo, collegita, vedi che fa. Gran fatto, io m'ho cresciuta questa serva piccina, l'ho fatta di carezze, l'ho tenuta come mia figlia fosse, ora l'ha preso, perciò tanta arroganza, fatta essi super buona, che al fin di serva diverrà padrona. Ma bisogna risolversi in buon'ora, e quest'altro babbion c'è morto ancora. Ho bisogno che tu mi scrivi, eppure che io non sto comoda, ti dissi. Brava! E torno, se il padrone ha fretta, non l'ho io, e sai... Bravissima! Di nuovo, or tu da senno vai, sto cercando della pazienza mia, e voi, che un po' te schia, che al fin ti dia. Ora dove si sta? Ora servia, non ci vuoi fermare? Lasciatemi insegnare la creanza a quel fermo! Ma in presenza del padrone! Oh, dunque, perché io son serva, o da esser sopraffata, o da esser maltrattata, del mio signore! Voglio esser rispettata, voglio esser riverita, come fossi padrona, arcipadrona, padronissima! E diavolamo, signoria illustrissima, sentiam e fu! Potesto impertinente! Chito tu! Vene a me! Chito t'ho detto! E con modi sei propri! Chito, chito, che sei un maledetto! Non me la pagherai! Io costui ti inviai! Ed a che fare? A che far? Non ti ho chiesto il cioccolato, io! Ben, e per questo? E ma lasci l'anima aspettando che mi si porti! E quando vuoi prenderlo, dove? Adesso, quando? E vi porrò da questo, è tempo ormai di dover desinare! Adunque! Dunque, e già non preparai, poi di me ne farete, padron mio bello, e ve ne chiederete. Vespone, or che ho preso il cioccolato già, dimmi, buon bravitaccia e sanità. Di che ride quell'asino? Di me? Ho più flemma di una bestia, ma io bestia non sarò, più flemma non avrò, il gioco scuoterò, e quel che non ho fatto, al fin farò. Contrasti, con te si sta, con te si sta, e qua e là, e su e giù, e sì e no, o questo basti, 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 fini si può, fini si può, fini si può. Ma che ti pare, am? Ma che ti pare, am? Voglio crepare, signor mio no, voglio crepare, signor mio no, sempre, sempre, sempre in contrasti, con te si sta, con te si sta, e qua, e là, e su, e poi questo basti, finirsi può, finirsi.
e sì, e no, e no, e sì, e qua, e là, e su, e giù, e sì, e no, e no, e sì, e sì, e no, per questo basti, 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 finissimo, finissimo, finissimo. Ma che vi pare, ah? Ma che vi pare, ah? Voglio crepare, signor mio non. Voglio crepare, signor mio non. Signor mio non. Signor mio non. Mi dovrai pur sempre piangere la tua disgrazia, e allor dirai che ben ti sta, che ben ti sta, che ben ti sta. Che dici tu? Non è così? Ah, e no. Ma così è, ma così è, ma così è. Sempre in contrasti, con te si sta, con te si sta. E qua e là, e su e giù, e sì e no, ho visto basti, basti, basti. Ma che vi pare, ah? Ma che vi pare, ah? Voglio crepare, signor mio no. Voglio crepare, signor mio no. Sempre, sempre, sempre in contrasti. Con te si sta, con te si sta. E su, e giù, e qua, e là. Per questo basti, finirsi buon. Finirsi buon, e sì, e no, e no, e sì, e qua, e là, e su, e giù, e sì, e no, e no, e sì, e sì, e no, per questo basti, basti, basti. Finirsi buon, finirsi buon, finirsi buon. Ma che vi pare, ah, ma che vi pare, ah, voglio crepare. Signor mio non, voglio crepare, signor mio non, signor mio non. Insomma delle somme, pretenderò bastante, io mal ne ho da ricevere. Poveretta, la senti? Per aver di voi coro, io sventurata, debbo esser maltrattata. Ma questo non va bene! Parlate sì! Ma questo non conviene! Eppure, qualche rimorso aver dovreste di farmi e dirmi ciò che dite fate! Così è! Da dottoressa voi parlate! Voi mi state sui scherzi e io m'arrabbio! Non m'arrabbiate! Capperi, ha ragione! Tu non sai che ti dir. Va dentro, prendimi il cappello, la spada ed il bastone, che voglio uscir. Mirate, non ne fate una buona, e poi serpina e di poco giudizio. Ma lei che diamine vuol mai dai fatti miei? Non voglio che lasciate adesso. Lì è mezzodì, dove volete andare? Andatevi a spogliare! E il gran malanno che mi faresti? Oh, non è fare altro! Io vo così, non uscirete! Io l'uscio a chiave chiuderò! Ma farmi questa massima impertinenza! Ehi sì, sono te! Serpina, il sai! Che rotta mai la testa?
ad ogni costo, ma finirà!